Ecco il famoso libro, versione originale, mandata via email, quando mio figlio era appena nato, da poco, ho stampato, poi appunto al contrario di tutto il resto della famiglia ho fatto le annotazioni, qua ci sono tutte le annotazioni. Io vi leggo la introduzione. Praticamente da tutta la vita vivo a Catania, città da sempre considerata al centro dell'economia siciliana, conosciuta anche per il suo degrado sociale e umano aumentato nel corso degli anni. È come se la stessa città abbia deciso di essere permanentemente in vendita, cosa che nell'anno 2000 ha portato il governo italiano a richiedere addirittura l'intervento dell'esercito per murare molte abitazioni nella zona della via delle finanze, cassaforti, e allontanare le tantissime persone che lì si prostituivano. Premi, com'era? Toccare per credere, ok? Come ho detto, quando ho ricevuto questo libro, io l'ho letto come avrei letto qualsiasi libro mi capiti, come ho letto qualsiasi libro mi sia capitato nella vita, ma non ho potuto fare a meno nel corso degli anni di trovare troppe coincidenze, e le coincidenze per me dopo 2 è impossibile, ma già 2 è esagerata, al di sopra di 2 per me non è più coincidenza, sono dei collegamenti. E poi perché alla fine sto vivendo nella mia pelle quello che sta succedendo, quindi quello che prima era fissione, poteva essere immaginazione, sarebbe stata una interpretazione sbagliata, è realtà perché solo Dio, ripeto, per salvare me e mio figlio del destino che questa ragazza mi ha messo in guardia, quando suo nipote, perché sembra che lei è stata l'unica che con il cuore puro ha guardato questo bambino come suo nipote vero e proprio. E già vi ho detto il fine che questa povera ragazza ha fatto e che è il fine che i pergolizzi stanno lavorando perché faccia anche io e il mio figlio sembra il fine del finanziere tocchi per credere. Allora, continuando, tantissime persone che lì si prostituivano, intervento che comunque non è stato risolutivo, infatti a tutt'oggi il degrado della città permane, estendendosi sempre di più in diversi quartieri della città, anche in quelli più alti, cioè la Sicilia è la Sicilia, punto. Io stessa, quando ero bambina, mi sono trovata a percorrere questa strada seduta sul sedile posteriore della micra del mio padre, mentre accompagnava mia madre a lavoro, sostenendo che quella fosse la strada più breve per raggiungere l'ufficio in cui lavorava. Entrando da quella via, mio padre si inoltrava nel cuore del quartiere di San Berilio, dove stazionavamo innumerevoli donne e uomini travestiti di svariate razze e età che si prostituivano. Osservandoli da così vicino, mi hanno incuriosito a tal punto da chiedere a mio padre:
che faceva cenni di saluto o che per un attimo si fermava in mezzo alla via per controllare se avesse un pneumatico forato, che nel corso degli anni io ho capito che questa è una strategia, sai, una di quelle, se tu guardi quei film antichi italiani del sud, loro usano proprio queste messe in scene per aggirare principalmente le loro povere mogli che o non vedono o fingono che non vedono o sono proprio così, amore, che io penso che è più la testa, perché non sono stata cresciuta per pensare, per questionare, quindi insomma questo qua è un classico che si vede anche nei film. Se conoscessi qualcuno di loro e che motivo avessero di stazionare in quelle zone vestiti solo con biancheria intima o abiti succiti. Ma la sua risposta tra una sigaretta e l'altra era sempre la stessa, che è un'altra gestualità tipica dei terroni. La sigaretta, anche il modo come loro fumano, si capisce chi è del sud solo come fumano. Comunque, una sigaretta e l'altra era sempre la stessa. Fatti gli affari tuoi, impicciona, non c'è nulla da sapere. E questa è una frase che quando ho ricevuto questo libro, quando io ho letto tutto il libro, quando ho cercato, mi sono sorto dei dubbi, io ho cercato di capire questi dubbi, il principale è stato: ma perché non avete letto il libro della tua sorella, il libro della tua figlia? Perché se un mio figlio scrive un libro, io sinceramente avrei molta curiosità di leggere questo libro, mentre a tutti quanti che ho chiesto sembrava quasi che un tabù. Facevano così e dicevano: no, non ho letto, la mamma ha detto ho letto qualche pagina e ho lasciato perdere. E c'erano quelli che, principalmente il suo papà, che mi rispondeva proprio questa frase, è una frase tipica della loro famiglia: fatti gli affari tuoi, impiccione. Non mi chiamavano di impiccione ovviamente, ma qualcosa di simile, non c'è nulla da sapere. Saltavano in picciona e dicevano: lascia perdere, non c'è niente. Quindi qualsiasi domanda, invece di avere una risposta, qualunque fosse, no, era sempre un lascia perdere, non c'è niente da sapere. L'unico che mi ha dato qualche risposta è stato il famoso zio, che oggi mi ero ricordata la parolina che questa qua mi aveva detto di lui, mi aveva detto: fai attenzione che lui è questa mattina mi era ricordata, vediamo se mi ricordo adesso, infami, ecco, che io sinceramente all'epoca non sapevo neanche esattamente cosa voleva dire infame. Anche oggi non saprei dare la interpretazione giusta, devo leggere nel dizionario. Però dopo aver letto gli atti, ok, direi che questa ragazza aveva ragione. Però stiamo parlando, non so se vi è chiaro, di un spazio temporale di 9 anni. Lei mi ha mandato questo libro quando è nato il mio figlio. Io ho letto gli atti che mi riguardano 9 anni dopo. E devo dire che questa ragazza, tutto quello che lei mi ha detto è vero, perché le cose che io trovo negli atti, principalmente da questo zio, è da infami, perché, ripeto, non so dare il significato preciso della parola, ma voi siete italiani, sapete bene cosa significa, però mi ricordo il senso della parola. E ci sta la parola infami. Adesso ho capito perché lei lo ha definito infami, perché questa è la parola che lei lo ha definito. Infami. Allora, e anche mia madre era dello stesso avviso. La cosa non cambiava neppure quando chiedevo ai miei fratelli più grandi, che nel caso padre del mio figlio, suo zio,
che continuavano a terminare a medesima frase. Cosa ti interessa? E anche questa frase loro mi hanno detto tante volte quando io vedevo qualcosa, cercavo di capire e loro mi dicevano la stessa frase. Infatti ho fatto anche una notazione. Frase risposta anche in domanda inocente, come: cosa faceva insieme al suo padre da piccola? Perché invece l'altra sorella, quando è venuta a trovarci, ma questa è stata proprio una domanda innocente. Ma tu da piccola cosa faceva col tuo padre? E lei sembrava che li avessi offesa. È saltata su con un'aggressività e mi ha detto: cosa ti interessa? Così. E lì loro non hanno capito che il loro atteggiamento, invece di tranquillizzarmi, accendevano ancora di più le mie spie. Il tempo mi ha fatto capire che questo libro non racconta la bugia, non racconta. Ci sono dei tratti fantastici perché è sempre un libro, però da questi tratti fantastici si trova anche la verità. E ripeto che lei, la stessa, mi ha chiamato anni dopo, oramai sono già passati minimo 2 o 3 anni, per dirmi: Carla, il libro che io ti ho dato, gli editori mi hanno obbligato a cambiare per rendere più, adesso ho dimenticato la parola, ma diciamo più leggibili, e lei ha detto, sai, per rendere più leggibili, quindi la nuova edizione non è come questa qua originale. E la domanda è: che interesse questa ragazza aveva di chiamarmi per dire questo? Perché io ripeto, l'altra sorella l'ho conosciuta personalmente, ma questa qua io non l'ho mai vista di persona. Io solo sentito parlare di lei all'inizio che era pazza. Poi dopo lei mi ha chiamato, ripeto, mi ha mandato questo, eccetera, eccetera, allertandomi non dire niente, se tu non fai niente loro non fanno niente. E poi anni dopo, quando è un po' esplosa la cosa, lei mi ha chiamato per dire questo, che gli editori li avevano obbligata a cambiare alcune cose del libro. Quindi se esiste ancora, perché ho già cercato di nuovo su Amazon, io non l'ho più trovato. Comunque, se trovate una nuova edizione, non è questa che ho in mio possesso, perché questa è quella originale. Dettaglio. Quindi la frase "cosa ti interessa?" Il tutto ha suscitato in me una maggiore curiosità verso questa situazione e mi ha spinto a immergermi totalmente in essi attraverso la conoscenza di alcune ragazze che avevano a che fare con quegli ambienti, ascoltando le loro realtà. La cosa mi ha spronato nel tempo a scrivere un romanzo ispirato a questa realtà di disagio umano e di sofferenza che ancora oggi non vengono comprese a dovere, come mi hanno confermato tantissime persone con cui ho avuto modo di confrontarmi in diverse città della Italia, tra cui Roma e Milano, che, considerando Catania come una città bellissima con una movida attiva e dove ognuno di loro vorrebbe andare a vivere per avere tutta a disposizione, infatti tantissimi italiani e non solo scelgono la mia città come meta per le vacanze, asserendo che in confronto a altre mete europee nota per il divertimento come Amsterdam siano quartieri di periferia. Allora, diciamo che questa famiglia è molto legata sia a Roma, sia a Milano e sia a Amsterdam. Io di Roma non parlerò perché intanto questa persona è già trapassata, comunque è una persona che ha
so pouco della sua vita, ma sapendo pouco della sua vita, comunque collegando com altre cose che ho sentito, che ho visto all'interno, fa paura del risultato finale. Dico solo questo, che questa persona viveva come un barbone per libera e spontanea volontà, ma aveva un bancomat e andava a regalare soldi alle persone con questo bancomat. E questa persona aveva un posto fisso a Roma e diceva che nel giorno che non potessi stare lì sarebbe morto. Sono iniziati delle ristrutturazioni a Roma, lui non poteva più dormire dove di solito dormiva e guarda caso quando si è spostato lo hanno trovato morto. Ma era la cosa che è strana era il fatto che era un barbone per scelta, girava con il bancomat e regalava soldi a chiunque, però sapeva già quando doveva morire, nel giorno che non poteva più dormire dove di solito dormiva. Adesso fate il collegamento con tutto il resto delle cose che sono successe, se no non vuoi capire, chi non vuoi capire. Non è paranoia, è dato di fatto. Allora, concludo con la speranza che il contenuto di questo romanzo non venga travisato, perché secondo me rappresenta un invito a ritrovare la fiducia in Dio e a promuovere il rispetto per il prossimo, sia come figli che come genitori. Cosa che per me, nel caso lei, né, questa è la introduzione, che per me non è mai avvenuta. E è qui che lei denuncia il discorso che lei ha provato a dire quello che stava succedendo a lei all'interno di questa famiglia, però appunto è stata assistita nel peggiore modo possibile, facendo lei passare per pazza e essendo lei ancora una ragazzina purtroppo non ha potuto difendersi. E è una cosa che quando la storia ha iniziato ad essere pesante, io comunque avevo detto a questi fratelli: sentite che io non sono Annalisa, però devo dire una cosa, non mi stupisce che questa ragazza sia finita come è finita, perché la violenza psicologica che io ho sofferto da una persona comunque adulta, e è stato molto difficile da tanti punti di vista, ma il fatto di essere adulta, probabilmente il fatto di avere la formazione che io avevo in Brasile, il fatto di comunque avere una difesa esterna, perché ero entrata ma non facevo veramente parte di quella famiglia, io una famiglia c'ero principalmente prima, e quindi di qualche modo ho potuto uscire illesa fino a poco tempo fa, né? Perché adesso con di mezzo le istituzioni gli avvocati comprati, giudici indicati, e eccetera, eccetera, mais, CTU fatta per Bluetooth, è un po' complicato, però per dire che alla fine questa ragazza non ha mentito, perché stanno cercando di fare con me esattamente quello che hanno fatto con lei. E infatti lei dice cosa che per me non è mai avvenuta. Tutto ciò mi ha causato, lei stessa denuncia nella introduzione del libro, tutto ciò mi ha causato lo sviluppo di un disturbo alimentare, perché lei effettivamente, che io sappia, è una persona che è grassa e che ha sempre avuto dei problemi riguardo a questo, bulimia, non solo bulimia, quelli che si vomita, si mangia e si vomita, che adesso mi sono dimenticata come si chiama. Infatti lei dice qua, la bulimia come forma di annullamento di me stessa per non incidere sulla vita altrui, ok? Per non incidere sulla vita altrui, perché effettivamente tutte le verità che lei sapeva, comunque mandava, lei ha fatto quello che ho provato a fare io, cioè
evitare di incidere nella vita altrui. Quindi qual è stato il mio messaggio? Il mio messaggio è stato: mi lasciate in pace col mio figlio, ok? Io non dico niente, continuate la vostra stirpe così com'è da più di 30 anni, mi lasciate in pace col mio figlio, però ricordate, io non sono Annalisa, io non avrei voluto esporre così tutti quanti, ma come ho detto mi avete spinto perché era l'unico modo di difendere forse il mio figlio, perché non si tratta di me, no, si tratta del mio figlio. Io non voglio che mio figlio sia la nuova generazione che finirà come il suo stesso padre, che è un altro motivo per cui io non ho mai denunciato il suo padre, non è stato solo per proteggere mio figlio moralmente del corridoio della morte sociale, no, è perché conoscendo il suo padre, conoscendo la storia, conoscendo tutto, io capivo anche che il suo padre è anche una delle vittime, ma essendo un maschio, ovviamente la gestione degli abusi subiti all'interno di quella famiglia è stato diverso di una ragazzina, di una femmina in quel luogo chiamato Sicilia, dove se nel mondo le femmine valgono niente, lì valgono niente meno uno, per non incidere sulla vita altrui. Con queste premesse, mi auguro che in questo romanzo trovate anche voi molteplici appunti di riflessione. E infatti ho letto, ripeto, all'epoca mi si è accesa delle luci, perché purtroppo alcune cose che ho trovato in questo libro mi era già successa durante la gravidanza. Alcuni atteggiamenti erano già successi durante la gravidanza, per esempio il fatto che mio figlio è vivo solo perché io sono io, perché effettivamente io sono una persona molto forte, perché se così non fosse io avrei abortito naturalmente per tante situazioni di spavento che io ho dovuto subire. Mio figlio è vivo grazie a me, perché effettivamente per tante ragioni, perché come ho detto che io razionalizzo, perché ho Dio nel cuore, nella mente, dappertutto, e perché mio figlio doveva venire, perché è stata una richiesta e che è stata acconsentita da Dio, ma si dipendeva di biologico, non c'è, assim, se io fossi una persona debole, ok? Non c'era perché per molto meno io vedo delle donne abortire spontaneamente, figurati le cose che ho passato io. Quindi questo libro, il famoso libro che negli atti viene detto: ah no, perché lei parla del libro che ha scritto la mia figlia che si è ispirata in Cinky Winky di Pirichi, che non so neanche, loro parlano, mio modo di dire, perché teoricamente loro sostengono che questo libro, la Annalisa si è ispirata, che non tolgo perché non è assim, non lo so, comunque loro hanno sempre sostenuto che questa ragazza si è ispirata in un libro americano che si chiama Twins qualcosa, e che lei ha creato la versione italiana. Non, guardi, non escludo che alcuni passaggi del libro lei abbia preso ispirazione in questo benedetto libro che loro parlano, però all'interno di questo plagio, di questa ispirazione, ci sono sì delle denunce reali, come già nella introduzione lei lascia chiaro. Quindi, ripeto, lasciate me e mio figlio in pace, punto, perché può convincere chi vuoi, puoi recarsi a legge di chi vuoi, però esiste una legge che non può essere sorpassata, sai? Se sei veramente un padre o no, e non lo sei.
se siete veramente una famiglia o no, e non lo siete. E avete provato questo non solo lasciando io e mio figlio a noi stessi, perché se non avevamo trovato le persone giuste che nel momento giusto ci hanno steso la mano, avete lasciato me e mio figlio a noi stessi, mi avete ucciso in vita burocraticamente com bugia, e il futuro mio e del mio figlio, che prima era di una botta di ferro, una certezza assoluta, avete ridotto a niente. E come se non bastasse, avete ancora la intenzione, non siete ancora soddisfatti e avete veramente la intenzione di consegnare mio figlio nel corridoio dei disperati della neuropsichiatria infantile, in un momento storico dove stiamo rischiando una guerra, dove l'Italia si è svegliata nuovamente con lo spirito fascista di nuovo, hanno ragione da una parte, però va di mezzo delle persone che non meritavano, e terzo, con la indústria farmacêutica, che non fa altro che trasformare in zombie bambini e anziani per i loro profitti. E non ne parliamo dei pedofili. Quindi, sinceramente, assim, dite quello che volete, ma io lutterò per difendere mio figlio dalle vostre mani fino al mio ultimo sospiro, perché io sono madre, è questo il mio dovere e il mio compito, a custo, sì, di rovinare la mia vita. Ma fino a lui io non morirò, ma io morirò sapendo che ho difeso mio figlio fino all'ultimo minuto. E non pensate che ho paura di voi, delle vostre minacce, perché non ne ho.